Portare Io porto Tu porti Lui, lei porta Noi portiamo Voi portate Loro portano Trasportare Io trasporto Tu trasporti Lui, lei trasporta Noi trasportiamo Voi trasportate Loro trasportano Vestirsi Io mi vesto Tu ti vesti Lui, lei si veste Noi ci vestiamo Voi vi vestite Loro si vestono Svestirsi Svestirsi Loro si svestono Passare Io passo Tu passi Tu passi Lui, lei passa Noi passiamo Noi passiamo Noi supera Noi superiamo Noi superiamo Lui, lei attraversiamo Lui, lei attraversa Invitare Invitare Io invito Io invito Tu inviti Lui, lei invita Noi invitiamo Noi invitiamo Loro invitiamo Visitare Visitare Io visitare Io visito Tu visitare Tu visitare Lui, lei visita Lui, lei visita Noi visitiamo Voi visitate Loro visitano Voi visitate Loro visitano Loro visitano Ciao